Di nuovo per il seno nel buco? Eh perché non si sa mai dove devo capire, quando finisce la live io mi butto la dentro Ti metti in castigo da solo Ah torna ormai a vivere nel buco, se no mi ci riuscire si Casa sua ormai Giorgia borbottiamo un po' di più eh oggi, mi raccomando Scusa Eh comunque, borbottato lo stesso Scusa Non dire scusa, di un'altra cosa Ok va bene, miglioro Ok così va bene Ok va bene Io ho tornato subito che ho la finestra aperta e sto freddissimo Anna? Nooo Quale finestra? Non mi dire che ha lasciato Però ti si congelava anche a te casa Questa era chiusa Entrano gli spiriti Qual è la finestra aperta Lion? Avremo più di una finestra in casa, cosa dici? Vabbè giustamente, se no Che ne so io scusa eh Se sei mai entrato in casa tua? No per fortuna Penso che continuerà così Per ora Se ti presenti alla porta io faccio finta di non esserci Nooo Anche con me lo faresti? Sì Brondo Nooo Io sono ad Anna Non so a te Anna mi farebbe entrare Brondo Io faccio finta di essere un vampiro della Transilvania Brondo Chi è? Bello bambino Lardelloso Buono da prendere sangue No E così tu scappi Esatto A quel bambino non entro più io Eccolo lì Un po' di nuovo